Cari allievi e graditi ospiti, oggi Slow Samba Groove numero 34, in Open Hands Playing. Anche questo bellissimo groove latinoamericano è tratto dal libro Groove Essential 1 di Tommy Igo. Conviene, come al solito, scaricare il PDF allegato al video e stamparlo per poter seguire meglio la lezione. Nella prima combinazione, la mano sinistra sull'hi-hat suonerà degli ottavi leggermente accentati sul backbeat, cioè sul 2 e sul 4. Il bass drum, col piede destro, suonerà una figura che ormai conosciamo bene, la vendola imparata nel groove rock numero 3. La novità è nella mano destra, che suona col cross-stick, questa figura tipica di samba. Nella seconda combinazione, la mano destra passerà dallo snare al ride per suonare quegli ottavi leggermente accentati. La mano sinistra prenderà il suo posto per fare quella figura di samba con il cross stick, mentre il piede destro rimarrà dove l'abbiamo lasciato, sul bass drum, per fare quella figura nota. Nella terza combinazione, la mano destra suonerà sempre gli ottavi leggermente accentati, però sull'hi-hat che ho a destra. La mano sinistra rimane sullo snare e cambia posto il piede sinistro, che passerà sul bass drum a sinistra per fare la solita figura. Nell'ultima combinazione, la mano sinistra suonerà gli ottavi leggermente accentati sul ride a sinistra. La mano destra perciò ritornerà sullo snare per suonare col cross stick questa nuova figura di samba. Il piede sinistro rimane dove l'abbiamo lasciato, sul bass drum a sinistra. Per costruire correttamente questo groove latinoamericano, conviene partire dalle figure che già conosciamo, gli ottavi e la figura di bass drum già imparata precedentemente. Una volta verificata la solidità di questi due ostinati, potremo aggiungere la vera novità, la figura suonata dallo snare. Perciò, mi raccomando, come al solito, pratica con tanta pazienza e precisione. Vi auguro un buon divertimento e un buon lavoro. Alla prossima!